La scuola di Milano Inizio, fa un taglio, penetra e sbaglia il canale. Qua dentro, il volente è lo sbaglio. Qua, attacco uno e sbaglia il canale. Siamo delle merde in questo primo, quarto, quarto, trete secondi. Attacca, ha già passato un minuto, in Milano fa parte da un minuto. Un minuto. Il tira da l'unico, un tira da l'unico. Un minuto, un'unico, un'unico, un'unico. Il Pus fa una girata, Milano lo prende. Il Milano attacca attacca, fa su, fa due e va a 4 punti, sbaglia e attacca, non la fa passare e se me la riprende. E il Milano attacca con il loro 35 che fa pallo sulle giocazioni. E la facca, la finita c'era, la faccanezza, sono in vantaggio di me. Sta a perdere i due, pallone alla testa il commento ti prego, non tutta sera così, se no state qua con le telecamere, ti prego, perché non c'ho voglia di sentire il commento tutta la sera. Grazie! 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 Grazie a tutti. Andrea Giretti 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 avuto avuto l'amore Sì, no di quattro. Ma sì, c'è andato, lo stoppo. Non è il quarto, è il time out. E come cazzo faccio a mettere in palla? Fought in going, go, go! Inverso zero! Arrivato! Sniper! Sniper! Enco in dita! Sniper! Alla! Mia! Sì, arrivo! Ancora di vita, no? Faccio il gioco, no? Vai, no? Vediamo! Se non ci sono da tu dentro, eh? Oh, in mezzo al lato! Come è? Come è il gioco, come è il gioco! Come è il gioco! Oh! In un gioco, in un gioco, in un gioco.. Ho un gioco, in un gioco! Viva il gioco! Viva il gioco! Non, viva il gioco! Molto di maschi! Calvi, calvi! Viva il gioco! Viva il gioco! È il gioco! Viva il gioco! Tutto la seconda! Il gioco è l'estima! Lo chiede, allora! Vieni, vieni, vieni! Sai! Lo faremo? Ok. Dai. Cosa vuoi in cambio? Dai. No dai, usate le camere. Ehi, usate le camere. Ehi, usate le camere. Sì bella te ex abc fai la telecamera non giuro no giuro non me lo dai sto bene no oh girano dai tranquillo esatto dai te lo faccio io col cellulare te lo fai con questa dai che cazzo ti cambia e che ha già 14 e che ha già 14 14 e che ha già con Milani forse Bolle! Non va beh l'amore! Sì! Sì! Sì sì! È giù che è punto, che cazzo è un amico! Adesso di provare! Adesso di provare! Adesso di provare! Non va beh l'amore! Sono finito di il mio d'arca! Poi non è tutto il tuo posto, non è tutto il mio d'arca! Alessandro, hai fatto bene te le dà la... Segnami! Segnami! chi sta? bella e noi già, già, risciando ma cos'è 85? no, 150 infatti ho formato un po' lì esatto, o la fai tipo che non sa si diventa lenta alla fine l'automazione è solo si, l'automazione è solo sul pitch non sul pitch, ma allo strac la figa la figa su ste dai, fallo te oh, gabri, ti faccio il video col cellulare, basta che te lo fai con quello dai, perché no? allora, oh, te lo giuro, non farò mai più tira, non tirerò mai più con te, bene allora, vediamo il tuo tipo qua è bene, non tirerò mai più con te, esatto perché questo devo bagliare al mio amico ora, non lo farei come dico io oltre bene oh, lo specchio ehi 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 no, no basta basta, basta allora, premio non spesso premio non spesso stanno bene ehi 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 Bazinga Sono quelli di settimana scorsa Sì Mi hanno detto che sono loro Tanto dopo lo sentono loro Sei troppo negro per queste cose Oh quanto cazzo di tenda No però Sì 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 Applaudisci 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 Che è terribile Applaudisci Un bullino Poi ieri ero Cazzo Non ho fatto niente C'è Però non faceva bene Puglia Puglia Quanto cazzo di dirlo Anche Puglia Adesso Puglia Grazie a tutti!